Era l'arcana miniera delle anime. Esse per quella tenebra vagavano, mute vene d'argento. Tra radici sgorgava il sangue che affluisce agli uomini e greve come porfido sembrava in quel buio. Di rosso altro non v'era. V'erano rocce, boschi spettrali, ponti sopra il vuoto e quello stagno grande, grigio, cieco, che incombeva sul suo letto remoto come cielo piovoso su un paesaggio. E la striscia dell'unico sentiero, scialba tra prati, facile e paziente, pareva lino steso a imbiancare. Per quell'unica via i tre venivano. Primo, nel manto azzurro, l'uomo snello, muto e impaziente, gli occhi tesi avanti. Il suo passo ingoiava il sentiero, a grandi morsi senza masticare. Dalle pieghe cadenti gli pendevano le mani, grevi e serrate, ormai dimentiche di quella lieve lira che sulla sua sinistra era cresciuta come tralci di rosa sull'ulivo. E i suoi sensi sembravano divisi. L'occhio correva avanti come un cane, si voltava, tornava e ripartiva e aspettava lontano, a ogni curva, ma l'udito indugiava come l'odore. Talvolta a lui pareva che intralciasse il passo agli altri due che dovevano seguirlo per tutta la salita. Allora dietro solo l'eco dei suoi passi e il vento nel mantello. Ma diceva a se stesso che venivano, e a voce alta, e udiva il suono spegnersi. Sì, venivano infatti, ma entrambi avevano il piede troppo lieve. Se si fosse voltato, e non poteva, poiché un solo sguardo frantumava tutta l'impresa da portare a termine, li avrebbe visti, i due dal piede lieve, camminare in silenzio alle sue spalle. Il dio del moto e dell'ampio messaggio, con il casco sugli occhi luminosi, l'agile verga tesa innanzi al corpo, le ali oscillanti intorno alle caviglie e nella sua sinistra, impegno, lei. Lei, tanto amata che una sola lira levò lamento più che mai le prefiche, e sorse un mondo di lamento in cui tutto ricompariva, bosco e valle, strada e paese, campo e fiume e bestie, e intorno a questo mondo di lamento, così come intorno all'altra terra, un sole si volgeva e tutto un cielo pieno di stelle, silenzioso, un cielo di lamento con stelle sfigurate. Lei, tanto amata. Ma, tenuta per mano da quel dio, con il passo frenato dalle lunghe bende funebri, ella camminava incerta, mite e senza impazienza, raccolta in sé, e come trasognata non pensava a colui che le era innanzi, né alla strada su verso la vita. Era raccolta in sé e la impregnava il suo stato di morte. Se un frutto è pegno di dolcezza ed ombra, quella sua grande morte colmava, così nuova che nulla lei coglieva. A una verginità nuova era giunta e intangibile. Il suo sesso era chiuso come un giovane fiore verso sera e le sue mani così disavvezze alla vita nuziale che perfino il contatto di quell'esile dio, tanto lieve e gentile nel condurla, la turbava per troppa confidenza. Ormai non era quella donna bionda che si udiva nei canti del poeta,
non più il profumo e l'isola del talamo, né più era il possesso dell'uomo. Era già sciolta come una lunga chioma, e già dispersa come pioggia in terra, e diversa come retaggio in cento. Ella era già radice, e quando all'improvviso il Dio la fermò e con dolore pronunciò le parole «Si è voltato», lei non comprese e disse piano «Chi?». Ma lassù, scuro sull'uscita chiara, stava qualcuno, irriconoscibile. Stava e guardava un tratto del sentiero, in mezzo ai prati ove il Dio del messaggio si voltava in silenzio, mesto in viso, e si avviava a seguire la figura che già ripercorreva quel sentiero, con il passo frenato dalle bende, incerta, mite e senza impazienza.